Fondata nel 1996 da un gruppo di giovani produttori ortofrutticoli, Primo Sole è una cooperativa di soci lavoratori nata con l'intento di promuovere i propri prodotti sui mercati nazionali ed esteri. L'azienda si trova in Contrada Selvapiana Agro di Montescaglioso in provincia di Matera. Primo Sole coltiva circa 350 ettari, situati tra la Valle del Bradano e la pianura metà pontina. Le particolari condizioni pedoclimatiche, l'esistenza di un equilibrato ecosistema, la vocazione per alcune importanti produzioni agricole sono stati gli elementi che ne hanno determinato la scelta. La cooperativa Primo Sole, da decenni sensibile al concetto di prodotto controllato, ha sviluppato negli anni un sistema di gestione delle coltivazioni, articolato nelle seguenti fasi. programmazione delle produzioni, scelta varietale, utilizzo di tecniche innovative, produzione integrata, tracciabilità del prodotto, controllo della qualità. I prodotti vengono seguiti direttamente dal personale Primo Sole durante tutte le loro fasi, dalla produzione alla lavorazione. La lavorazione del prodotto si svolge in uno stabilimento di circa 1600 m2, dotato di linee di lavorazione e di numero 3 celle frigorifere, di circa 350 m2, adibite alla refrigerazione e conservazione del prodotto. La Primo Sole è certificata Global Gap Grasp. Dal 2017 è associata all'organizzazione produttori Primo Sole, scelta strategica orientata alla pianificazione e dalla realizzazione di azioni rivolte alla produzione, promozione, valorizzazione, riduzione dei costi e rispetto dell'ambiente. Estrema cura e attenzione infatti viene data alla gestione delle produzioni nel rispetto dell'ambiente, altro elemento essenziale per garantire prodotti di ottima qualità. L'azienda opera secondo quanto stabilito dai principi del sistema HCCP, avvalendosi di personale qualificato e di validi professionisti esterni. I mercati di riferimento sono la GDO e di mercati nazionali, con l'obiettivo di promuovere i prodotti ortofrutticoli anche oltre confine. Primo Sole, prodotti ortofrutticoli. Con la stessa cura di una madre, coltiviamo i nostri frutti in una terra fertile ed incontaminata. Grazie a tutti! Grazie a tutti!